Pronti? 1, 2, 3. Buono il primo tentativo con veloce all'Occo Jet che prende la testa nei Numero confronti di 1, Tommy, Cartier poi a Stecca squalificato. Dimar in terza posizione, all'esterno avanza Cesar, poi via via gli altri con Cole K del Ronco che è partito bene insieme ad Amelie Pan, all'esterno c'è Blackfire Ross che prova a risalire, intanto i primi 200 metri da parte di Allocco Jet se ne sono andati in 15 e 8. Allocco Jet in vantaggio su Cesar che si presenta e ottiene strada, terza posizione per Tommy, poi a Stecca Dimar che precede Etienne Latorre, ancora Cole K del Ronco, all'esterno prova ad avanzare Amelie Pan, 30 e mezzo i primi 400 metri di corsa, Cesar che si mantiene in vantaggio, su Allocco Jet, Tommy a Stecca Dimar, Etienne Latorre, Amelie Pan, quindi via via gli altri. 46 e mezzo per i primi 600 di corsa, è rimasto in corda Cole K del Ronco che precede Zobeide R, mentre all'esterno c'è sempre Amelie Pan che risale dopo un giro in 1, 2 e 2 decimi. Vantaggio in controllo il favorito Cesar che guida il gruppo nei confronti di Allocco Jet in seconda posizione, di fuori Amelie Pan, mentre muove in terza corsia Ecuador CR che prova a risalire. La seconda pariglia esterna è quella di Carastella che precede Captor delle Selve. Terza ruota per Ecuador CR che però stenta a progredire a un giro dalla fine. 1.33,2 i primi 1200 metri di corsa, sempre in vantaggio Cesar nei confronti di Allocco Jet, terza posizione per Tommy, poi ancora Stecca Dimar a 600 dalla conclusione, Cesar è in vantaggio, Allocco Jet bene nella sua scia, poi Tommy quindi a Stecca Dimar, la mossa in mezzo alla pista da parte di Captor Diomede delle del Selve Ronco, che squalificato. prova a venire in avanti con decisione trascinandosi Blackfire Horse, intanto Cesar ha messo lì un paletto in 15 e 4, 2, 4 e 3 il miglio di gara, in vantaggio Cesar nei confronti di Allocco Jet, di fuori c'è Captor delle Selve, poi Tommy quindi a Stecca Dimar, guadagna qualcosa di dentro anche Etienne Latorre, l'ingresso dell'addirittura d'arrivo è in netta evidenza Cesar su Allocco Jet che prova a spostare al suo esterno, Cesar in vantaggio, Allocco Jet ci prova, lo scatto poi di Stecca Dimar, Allocco insiste, va all'attacco di Cesar che si difende sul traguardo, Cesar vince nei confronti di Allocco Jet, mentre per il terzo posto a Stecca Dimar potrebbe aver battuto sul traguardo Captor delle Selve. 1.17,2 ragguaglio cronometrico, si difende come può Cesar che vede arrivare al suo esterno minaccioso Allocco Jet. Antonio Di Nardo però sollecita il suo allievo che sul palo d'arrivo mantiene una corta incollatura di vantaggio su Allocco Jet, al terzo posto molto stretta con a Stecca Dimar al largo che potrebbe aver stampato gli avversari, poi gli altri andiamo a rivedere pian piano nelle immagini. Questo il photo finish in diretta del primo posto con Cesar Gennaro Casillo Umberto Minopoli al training per i colori di Francesco Corvino, vittoria del numero 9 dello schieramento, al secondo il 2, per il terzo posto sono molto vicini a Stecca Dimar e Captor delle Selve, quindi 4 e 17 in stretta foto, per il quinto dovrebbe esserci ancora Tommy, nelle immagini ancora una volta il replay stretto, foto strettissima anche per il terzo posto tra a Stecca Dimar e Captor delle Selve, al limite della parità i due, finiti veramente vicini.